Buongiorno e benvenuti nella mia cucina. A grande richiesta i nostri cornetti. Però intanto voi iscrivetevi al nostro canale, mettete un bel like a questa ricetta e per favore condividetela con i vostri amici. Allora, di cosa abbiamo bisogno? Vi dico subito gli ingredienti. Intanto, come vedete, abbiamo del burro sul nostro piano di lavoro messo così a scalare, perché dobbiamo fare un quadrato con questo burro e sono esattamente 300 grammi di burro, ok? Allora, 500 grammi di farina, 250 grammi di acqua tiepida, un cucchiaino da caffè di sale, 25 grammi di latte intero, 17 grammi e mezzo di lievito fresco, 25 grammi di burro, 60 grammi di zucchero. Che tipo di farina? Io ho usato 300 grammi di farina 00 e 200 grammi di farina Manitoba, ok? In 7-8 ore avrete questi cornetti, quindi se li iniziate la mattina, non lo so, intorno alle 8, alle 9, alle 10, la sera avrete i cornetti pronti, che non è male. Allora, come primo step dobbiamo fare un rettangolo con la carta da forno, in questo modo. Ho trovato questa che è un po' piccina, quindi probabilmente dovrò andare a mettere altra carta da forno intorno, e poi con il mattarello andremo a rendere una sfoglia, quindi deve essere a temperatura ambiente il burro, perché sennò non ce la farete mai, ve lo dico. Andiamo a fare la sfoglia, un rettangolo di circa 25-30 centimetri. Ci vediamo dopo. Ora che abbiamo fatto questo rettangolo lo mettiamo in frigorifero fino a che l'impasto non è pronto. Nel frattempo mi scrivete nei commenti la città da dove ci state guardando, perché io, lo sapete, sono molto curioso. A tra poco. Allora, ho messo i 17 grammi di lievito dentro l'acqua tiepida e adesso l'ho lasciato un pochino in maniera che così si scioglie più facilmente. Lo vado a sciogliere molto bene, di solito rimane sempre qualcosina sul fondo, e lo metto nella farina, infatti così è bello sciolto, visto? Poi aggiungo anche il latte e vado a mettere tutto in planetaria. Aggiungerò prima il burro, poi lo zucchero, infine il sale. Allora, abbiamo lavorato il tutto con la foglia. A questo punto togliamo la foglia, mettiamo il gancio, mettiamo il sale e mandiamo avanti il tutto per almeno 6-7 minuti. Ecco qua, l'impasto è pronto. Adesso lo togliamo dal gancio e lo lasciamo a riposare un'ora coperto con pellicola nella ciotola della planetaria. Ecco qua. Questo è quello che è successo dopo solo un'ora di lievitazione. Adesso lo ricopriamo, bene bene, sigilliamolo, mi raccomando, è importante perché al frigo sennò si secca. Un'ora in frigo. È passata l'ora, a questo punto un pochino di farina sul piano di lavoro, guardate che bello, e mettiamo giù il nostro impasto. Lo andiamo a stendere facendo un bel rettangolo. Ci vediamo tra un attimo. A questo punto, fatto il rettangolo con la pasta, andiamo ad introdurre il nostro rettangolo di burro. Non buttate via la carta, che ci può essere utile per avvolgere poi il nostro panetto, quindi lasciatela di lato. Mettiamo qua al centro, lo ripieghiamo su se stesso in questo modo, facendo combaciare benissimo, così. E adesso andiamo ad incassare il nostro burro, come? In questo modo, con tanta pazienza. Lo incassiamo tutto, ci rivediamo qui tra un attimo. Allora, abbiamo incassato il burro e abbiamo fatto la prima piega a 3. Già sta lievitando di nuovo, quindi lo devo mettere subito nel frigo. Lo avvolgo nella carta da forno
in questo modo e lo lascio lievitare mezz'ora, poi andremo a fare le altre pieghe. Allora l'abbiamo tirato fuori dal frigo e adesso lo sto di nuovo rendendo un rettangolo perché andrò a fare la seconda piega. Dobbiamo farle almeno 4 di pieghe in questo modo, ragazzi, ecco qua. Cerchiamo poi di far combaciare tutti i lembi. Mi raccomando, occhio, perché a questo punto abbiamo incassato già il burro, quindi se voi andate a rompere l'impasto non è una buona cosa. Quindi lo rincartiamo di nuovo così e andiamo a metterlo di nuovo in frigo per un'altra mezz'ora. Dopodiché faremo le altre pieghe, ne dovete fare almeno altre 2, ok? Ci vediamo dopo, fatte tutte le pieghe. Siamo pronti, a questo punto dobbiamo stendere la nostra sfoglia per fare i cornetti, ok? Quindi la stendiamo tutta quanta e ci rivediamo tra un attimo. Allora, ho fatto tutti i triangoli, a questo punto un taglietto alla base, arrotoliamo, leggermente allunghiamo la punta, piano perché potrebbe rompersi, e voilà. Ovviamente quelli fatti in casa hanno un altro aspetto, no? Rispetto a quelli che comprate. A parte quelli sono fatti da pasticceri, quindi insomma è già diverso. Li facciamo tutti e ci vediamo tra poco. Esatto, a fra poco. Eccoli pronti. Devono stare 40 minuti a lievitare. Tra 20 minuti diamo la prima spennellata di latte, poi all'ultimo, prima di infornarli, la seconda spennellata di latte, solo sulla sommità e non su tutto il cornetto. Intanto tra una mezz'ora accendete il forno perché deve essere a temperatura, quando li inserite, 210 gradi per circa 17 minuti, dipende dai forni. Non apritelo mai per nessun motivo, ok? Nella placca di mezzo, nella parte di mezzo. Beh, che ne dite? Come sono venuti? Te lo dico io. Ecco, a posto. Giustamente lui è il garante. Eccolo là. Buonissimi, provate a farli perché sono veramente buoni. Il ventilatore è acceso, ragazzi, fa 40 gradi qua dentro. Però ne è vediamo valsa la pena. alla prossima ricetta. Ciao ciao.